Verde d'Islanda, un vecchio ricordo di un'impressione piuttosto traumatica dell'Islanda, che erutta cenere ma erutta vibrazioni terribili. Per chi c'è stato, credo che possa condividere questa impressione. Poi era un periodo particolare, insomma, le cose capitano sempre, ma insomma, non capitano per caso insieme. Quindi, Verde d'Islanda. Da un seme della inestinguibile memoria, dalla terra nuova e terribile, gemma l'insegna di una vita preclusa a noi e a noi soli rivelata. Verde, contratto tra ghiacciaio e vulcano, spasmo d'estate nel parossismo di nero e bianco, dove ogni passo, parola o sguardo ingoia la gola aperta del pianeta. Bianco. Incide nella ossessione della febbre la mente, una lenta lama di luce che dilaga in infinito schermo, vibrante bianco, inghiottitoio del respiro, e mi invade di insostenibile candore. Rosso. Nel canto di casa, il più sacro, è l'angolo rosso dell'icona, i labbri della ferita che conosco, la sola, la vera intimità intatta, il patto assolto. Nero. Nel nero si compongono le vite, che non lutto pronuncia, ma pienezza, e tutto come un padre accoglie, come una luce che è stata ed è, solo nel buio, per sempre tua. Grigio. Il giorno nuovo si è fatto, mio quieto non amore. Se già distingui la grana del grigio nel buio ancora fresco, ancora non parola, nella pasta molle di luce che disegna i margini alle mani e distende il bordo scuro della bocca nell'impossia pigra del risveglio. La pianura breve del giorno si anima di gesti garbati e figuranti, e paradisi e inferni perduti finalmente. Ocra. Giorni di fine estate, spiccati come grani d'agosto, magri, nelle mani il secco senza eco del commiato è terra magra, come intorno alla sofora, in cerchio calcinato, l'erba dell'anno muore nel nettare di una intempestiva fioritura. Rosso ciliegia. Al di là del confine, a pochi passi, so che i ciliegi sono in fiore adesso. È alito bianco, come di nuvole stracciate, nelle minime valli di Slovenia. So che diventeranno fitti di rosso per le bocche di chi torna. Ambra, cimitero ebraico. A Praga, indolente e sciatta tra spoglie di magia, sotto una piccola pietra emersa tra le radici di sambuco, ho scritto una preghiera in nero di matita. Estate del 96, l'ultima quieta prima dello smottamento. A Rabbi Löw, distillatore di tempo e desideri, chiedevo l'alchimia elementare di convertire in rame il piombo dei pensieri. Ma la mia pietra gentile si è perduta se ogni giorno esterro di memoria e
e il danno affiora intatto, come un insetto in ambra. Avorio. Com'era le ciglia dei fumatori, delle cose? Epidemiologia. Avorio. Nicchie, strettoie, inalcamenti nel corpo della casa disertata, dai serramenti pieghe d'aria africana, depositano sfalci di intenzione sulla vernice opaca del parquet. Cercarsi un canto acuto sotto la norma dei muri, spalmare il disincanto sull'intonaco avorio, ad affresco. Educo al vuoto la curvatura della mano, mi incanta la perfezione di questa geometrica perdita di senso.